Buongiorno Favori del betting nettamente orientati verso Riva Par Quando il gioco è ancora aperto 1,65 la quota al tot Centra lo stacco, macchina che allunga Rinuncia al lancio Rafa Di Jesolo Allo stacco c'è l'errore di Riva Par Lascia in vantaggio in lotta Ramisa Thor con al suo esterno Ringo Ringo sfila su Ramisa Thor, nuovo leader Prima dei 200, chiusi dal leader in 13,6 Riva Par si è rimessa in fondo al gruppo Ringo è in vantaggio, in seconda posizione Sempre Ramisa Thor a precedere il numero 9 Ronaldo LP, poi Re Romano Bibo Muove all'esterno Rafa Di Jesolo Le cui mosse sono seguite da Roby Live Chiusura dei 600 iniziali Per il leader in 45,3 Ringo raggiunto all'esterno da Rafa Di Jesolo Poi la pariglia composta da Ramisa Thor e Ronaldo LP Che ha mosso in anticipo su Roby Live Che segue in terza pariglia 800 in 1,1,3 Posizioni cristallizzate Con Ringo che adesso deve replicare All'affondo severo di Rafa Di Jesolo Rafa Di Jesolo all'attacco di Ringo Chilometro chiuso in 1,15,8 Con Rafa Di Jesolo che mette la figura avanti all'avversario Che però adesso rientra e col favore della curva Si riprende la testa della corsa Nella posizione ideale c'è Ronaldo LP Che adesso scatta deciso in terza ruota Cavalli a completamento della curva conclusiva Con Ringo che prova a scappare a Ronaldo LP Che si ingamba in mezzo alla pista Viaggia meglio Ronaldo LP Aggancia l'avversario ai 200 conclusivi E sembra già passare Quando i cavalli sono ai 150 finali Finisce bene anche Riva Par Che ha fatto una corsona dopo l'errore iniziale Ronaldo LP è passato e ha chiuso la corsa Va a fermarsi in maniera chiara Sul Ringo e Riva Par Sul mio cronometro 1,59,8 Una media ufficiosa intorno all'1,14,9 Affermazione per Ronaldo LP Vincenzo Petrella in sulchi Per il treno di Antonio In proda i colori del signor Vincenzo Petrella Ha risolto la corsa con un parziale solo Seconda posizione per un valido Ringo Terza una strepitosa Riva Par E tutto per la prima corsa dalle Capanelle E tutto per la prima corsa con un valido Ringo E tutto per la prima corsa con un valido Ringo